Ridimmelo Stellina 1, 2, 0, cancelletto, poi dimmi il pin Quello lo so, dimmi il pin Sì 21 38 72 45 82 91 No, dopo 91 che hai detto? 85 Dopo 91, 85 Ok, ho registrato Ah, anche 10 Dopo 85, 10 Va bene? Sì Sì Poi cancelletto e poi chiamare Va bene Stai tranquilla Eh madonna, ora vabbè basta questo, dai Questo solo solo non si vede un'anima viva Ciao tesoro Stai bene Ciao Ciao